o dal... Va ora in onda Cultura e Arte con il professore Andrea Rognoni. Buongiorno Andrea, a te la linea. Grazie. Allora oggi abbiamo come ospite Fabio Marcomin, che è caporedattore della davvero bella testata, interessante testata Milano Città Stato. Poi nell'ultima parte io parlerò invece del ritrovamento prestigioso, importante a Fano, nell'antica Fanum Fortune, la città marchigiana, della Basilica di Vitruvio, che sta facendo molto parlare, e parlerò anche dei macchiaioli perché sta arrivando una epocale mostra a Milano proprio su questa scuola tardo ottocentesca che davvero è stata rivalutata moltissimo negli ultimi 30-40 anni. E ancora un ultimo spunto su un'intervista abbastanza sorprendente in senso negativo dal mio punto di vista, rilasciata dalla regista Emma Dante sulla questione del ponte sullo Stretto. Allora, sentiamo se Fabio è già in collegamento con noi. Pronto Marcomin? Pronto? Sì, sono qua, ci sono. Benissimo. Benissimo. Grazie Andrea dell'invito e un saluto ai vostri ascoltatori. Certamente, i nostri ascoltatori conoscono già attraverso altri rappresentanti della vostra interessante testata tutto quello che state facendo su Milano. Milano è al centro dell'attenzione non solo da parte vostra, insomma, perché si cerca di capire come la città possa riprendere un po' quel prestigio in senso lato, generico e generale, che aveva una volta. Ma al di là degli aspetti più propriamente politici, a me, anche come studioso di geografia e di sociologia urbana, oltre ad altre cose, perché gli ascoltatori sanno che sono un po' eclettico, ma ecco, naturalmente quello che adesso in questo momento è sotto l'occhio di tutti è una serie di fattori che partono per esempio dalla chiusura di un'importante, almeno storica, sul piano dell'aureo prestigio generale, che è stata la stazione di Porta Genova. Tutto questo sta riconvogliando un po' il traffico che viene dalla Lomellina e in parte anche dal Piemonte su altri snodi. Ecco, adesso vogliamo capire un po' con il caporedattore appunto della testata cosa si sta creando come polo sud di Milano e dove poi andrà a parare in futuro tutto l'insieme dei trasporti ferroviari, anche non ferroviari, ma certamente la ferrovia, nonostante la longevità, ecco, a partire dall'altro secolo ancora e per tutto il Novecento, continua ad avere una certa importanza, secondo me, proprio per la conformazione della città di Milano, che è fatta in maniera tale che anche le linee che la circondano diventano e sono state sempre importanti. Ecco, allora vediamo un po' di mettere a fuoco questa questione attuale, Fabio. Sì, allora, intanto partiamo dal fatto che Milano è il nodo ferroviario più importante d'Italia a livello sia di interconnessioni che di traffico, e oltre a essere quello anche che sta sopportando una mole di viaggi che ormai non riesce più a tenere. In tutto questo si è deciso comunque di portare più servizi alla cintura sud milanese, che fino a poco tempo fa aveva solo la linea S9, la linea suburbana, che dal Bairate poi serviva tutto l'asse sud e proseguiva verso nord. Con la chiusura di Porta Genova sono state fatte due cose sostanzialmente. La R31, la Milano-Mortara, non ha più fatto capolinea, appunto non fa più capolinea a Porta Genova, ma la corsa è stata proseguita fino a Rogoredo, a interscambiare con la linea M3 e la stazione alta velocità regionali e quant'altro. E in più si è istituita un'altra linea, la S19, che parte sempre dal Bairate come la S9 e fa anche lei capolinea a Rogoredo, anche se adesso la Regione ha già approvato la proposta di farla proseguire fino a Melegnano, per dare un po' di sollievo a chi vive lì, che ha solo una linea suburbana.
Un servizio sicuramente che serviva, sono 5 corse orarie, ora che è stata aggiunta anche la stazione di Tibaldi, rifatta a scala romana, però ovviamente ci sono delle problematiche, perché dal Bairate, quindi proseguendo verso ovest, poi la linea è tutto binario unico e di conseguenza abbiamo visto numerosi ritardi, cancellazioni di treni, perché si possono aggiungere servizi, ma se poi l'infrastruttura ferroviaria non è adeguata, poi diciamo si va un po' a penalizzare quella che era l'idea iniziale del servizio che si voleva offrire. Un problema che comunque si riscontra anche nella parte nord della città. Non so se volevi approfondire qualche altro aspetto, perché è stato da poco inaugurato anche la tratta Malpensa-Gallarate. Sì, ecco, alla luce di queste novità complessive che poi riguardano anche la linea metropolitana, la nuova linea metropolitana, che sta per essere conclusa, ecco, alla luce di tutto questo, cercare di capire se in futuro Milano diciamo migliorerà senso di alleggerimento, di velocità, insomma i suoi rapporti col resto del nord Italia in senso lato, perché la posizione di Milano è sempre stata centrale rispetto a tutto il mondo padano, e si cerca di capire fino a che punto appunto chi arriva da periferie lontane, per esempio del sud-ovest, avrà dei vantaggi oppure no, ecco, dopo la chiusura di Porta Genova. È un po'... ecco, diciamo che per chi arriva dal sud-ovest, allora, perde la connessione con Porta Genova, con la M2, perché tanti arrivavano lì, poi prendevano la linea M2. Diciamo che salgono sulla metro più avanti, sull'M2, perché c'è la stazione di Romolo, ma la cosa importante è portare avanti invece il raddoppio della linea oltre al Bairate, sul quale anni che si sta lavorando, e forse, anche se ancora non ci sono i finanziamenti, si è trovata una soluzione intermedia che però dovrebbe riuscire in meno tempo a risolvere il problema, ovvero raddoppiare, partendo fuori dai centri abitati, quindi raddoppiare la linea intanto fuori dai centri abitati, che hanno calcolato che più o meno come tempi e servizio sarebbe uguale a come se anche se nel caso si raddoppiasse l'intera linea, quindi anche nelle stazioni, perché ovviamente è più problematica. Con quello sicuramente il servizio migliorerà, è anni che se ne parla, però è fondamentale anche perché il traffico aumenterà ulteriormente, perché a Segrate è prevista la stazione dell'alta velocità sulla Milano-Venezia, quindi poi aumenteranno i treni anche dalla direttrice est. E quindi sicuramente quello che è stato fatto per la cintura sud, quindi per chi arriva da fuori Milano, è un'innovazione importante. Però è chiaro che mancano infrastrutture, e lì ovviamente non è solo non c'entra solo Trenord, non c'entra solo Regione Lombardia, perché poi le infrastrutture sono di RFI, e quindi poi è lei che diciamo è la parte in causa più importante. Diciamo ci si sta lavorando forse un po' lentamente, però l'obiettivo è migliorare il servizio per chi arriva da Lomellina, insomma, da sud. Assolutamente. Lei prima citava il collegamento con Melegnano e quindi anche con il Lodigiano, il Nord Lodigiano, se non ho capito male, attraverso la metropolitana, no? Attraverso un prolungamento. Sempre attraverso che cosa? Quale linea per essere praticamente la S19, ecco, la linea che è stata istituita da poco, da dicembre, che dal Bairate va a Rogoredo. La Regione ha accolto la proposta di un consigliere, adesso non mi ricordo il nome, per estenderla fino a Melegnano. E è chiaro che essendo una linea breve è anche più facile che il servizio sia regolare rispetto alla linea che parte da Mortara. Quindi questa qui è un'aggiunta. Sul fronte metropolitano, adesso non so, volevo parlare di una novità,
Sì. potrebbe in teoria interessare, diciamo, che arriva da fuori, perché si sa che adesso Milano, Comune di Milano sta lavorando per la sesta linea metropolitana e a quanto sembra quella che ha riscosso, diciamo, il gradiente maggiore, o meglio quella che ha il costo-beneficio più vicino alla soglia 1, è una metropolitana circolare e che andrebbe, diciamo, a chiudere l'arco ovest idealmente della cintura ferroviaria come percorso, e questo sicuramente aiuterebbe a sgravare chi arriva da fuori, soprattutto che arriva da ovest e sud-ovest, perché è più larga da quella parte lì, perché si potrebbe fermare prima poi prendere la metropolitana circolare. Questa è una notizia proprio recente, su cui ancora pubblicamente non è uscita, ma sono stato a un incontro del Municipio 8 dove appunto è stata anticipata questa cosa. Certo, ecco, la stessa struttura radiocentrica di Milano, molto diversa per esempio rispetto a Roma o ad altre città, si presta secondo me a questa circolare, che poi è un po' la versione sui binari di quella che è stata per tanti anni la circonvallazione, già molto datata e forse meritevole secondo me, se andiamo anche su altri trasporti, di un miglioramento, perché sono tratti della circonvallazione automobilistica, intendo, che insomma sono un po' francamente infognati. Ecco, Sì. però adesso, siccome le parlo da Monza, qui Sì. i monzesi, io sono milanese di nascita perché sono nato all'ombra di San Siro, ma mi sono trasferito a Monza, i monzesi attendono con ansia da 2000 anni, sto scherzando, Sì. però da un numero impressionante di anni, questa benedetta metropolitana, la linea 1 o altre linee che arrivino a Monza, perché Monza rimane una città molto aulica e, come dire, prestigiosa dal punto di vista storico-artistico, però i collegamenti con Milano sono ancora deficitari secondo me, veramente. Non so come la pensi lei, ma da Monza, vista la cosa da nord, da Monza piangiamo ancora molto. No, assolutamente, sono deficitari perché il problema è sempre quello. Quando si tratta di ferrovie, intanto possono capitare ovviamente più incidenti, ci sono tante linee che corrono insieme, mentre la metropolitana, la linea è una, quindi se anche c'è un'interruzione comunque il danno è minimo e lo si vede, insomma, nella metropolitana di Milano. Però c'è la buona notizia è che intanto la M5 entro marzo-aprile dovrebbe venire pubblicato il bando per estendere la M5 da Bignami fino al polo istituzionale di Monza. Questo significa che secondo il programma nel 2027 dovrebbero partire i lavori. L'orizzonte è di inaugurare la linea completa entro dicembre 2033. A questo si aggiunge il prolungamento della M1 che farà 2 fermate. Lì i lavori sono dal 2010, che sono 15, insomma, stanno andando avanti, riprenderanno perché nel bando di gara per estendere la linea M1 a ovest da Bisceglie fino a Quartiere Olmi, quindi quasi al confine ai confini comunali di Milano, è compreso anche la prosecuzione dei cantieri per fare quelle 2 fermate, con la seconda che arriva a Quartiere Bettola di Cinisello, che è proprio al limite del confine comunale con Monza, ma poi lì si incrocerà con la M5. Quindi di fatto per chi arriva da Monza potrà, oltre ad avere tutte le fermate in città, perché serviranno la stazione, il centro storico e il parco della Villa Reale, quindi insomma zone importanti della città, avrà di fatto 2 linee, perché avrà la Lilla e poi a Bettola interscambierà con la M1. Ecco, quindi la prospettiva è, adesso non voglio entrare in annose questioni perché, come noto, una parte del mondo commerciale monzese è rimasto ostile per anni per ovvi motivi, che tutto il bacino della Brianza è stato raccolto da Monza. Secondo me non è un'offesa perché c'è roba di qualità a Monza, però secondo me con degli effetti un po' insomma di rincaro prezzi eccessivo su tutti i fronti, ecco, soprattutto l'abbigliamento. Ma adesso non voglio entrare in questioni commerciali che ci interessano
me. Col suo collega Andrea Zoppolato, che Sì. che approfitto di salutare, ecco, Certo, dicevamo, direttore. negli anni 60-70, e tenga conto che io sono piuttosto oramai âgé, negli anni 60-70 l'idea, il sogno dei milanesi era quello di scendere giù sotto da qualsiasi parte della città di Milano ed uscire a 50-100 chilometri, cosa che magari all'estero può anche succedere. Perché secondo lei, Fabio, tutto questo non è avvenuto? O non è francamente possibile? O è troppo costoso? O non compete a una giusta e sacrosanta responsabilità regionale da questo punto di vista? Allora, secondo me il primo ostacolo è il fatto che Milano è stata a livello amministrativo circoscritta in un territorio che è troppo piccolo. Ad esempio, non so, Roma, ma magari va anche oltre perché include magari territori che sono neanche urbanizzati, ma Milano, si sa, il comune non è il territorio urbano di Milano, ma almeno comprende la città metropolitana, Monza e non solo. E all'estero, e questa è un po' una miopia che si è avuta quando si decise anche i confini, cioè ci si è fermati a quelli del 1920, accorpando quello che rimaneva dei comuni che sono periferie di Milano, ma soprattutto all'estero metropolitane, perché c'è anche miopia sul fatto che le metropolitane non possono andare troppo più in là perché è meglio i treni. Vediamo che all'estero non è così, cioè nelle grandi città, le metropolitane sono linee lunghe anche 70 chilometri, quindi questo vorrebbe dire, noi abbiamo fatto anche un gioco in qualche articolo, ma dove potrebbe arrivare la metropolitana di Milano se fosse come Londra? Allora, intanto abbiamo visto che il territorio di Londra, quindi Greater London, è alla stessa superficie della città metropolitana di Milano, cioè si sovrappone, anzi un po' più grande della città metropolitana di Milano. E all'interno di quel territorio ci sono tutti quei chilometri. Con la metro Milano potrebbe arrivare addirittura a collegare quasi Como, Varese, arrivare a Pavia, Novara, con gli stessi chilometri che ci sono a Londra sul suo territorio. Quindi vuol dire che è una questione un po' di, secondo me, mancata visione generale, non solo di Lombardia, Milano, ma anche a livello statale. Assolutamente, insomma, e tutto questo rientra nel problema Milano che voi esaminate giornalmente sotto tutte le sfaccettature, ecco, quindi una rivista e una testata che è assolutamente meritevole secondo me. E l'altro problema, come già accennavo prima, è il rapporto di Milano con il resto del nord. Perché la baricentralità di Milano, secondo me, non è suffragata abbastanza, almeno al momento, da delle linee che permettano a quelli che stanno a 100, 200 o 300 chilometri di arrivare comodamente a Milano e viceversa da parte dei milanesi o di chi abita vicino a Milano di andare per esempio al mare in maniera rapida. Allora è vero che si sta costruendo l'alta velocità per Genova, ed è la grossa novità sulla Liguria, e quel bolide che è stato presentato anche da Zaia, dal presidente Zaia in Veneto, che dovrebbe configurarsi come una sorta di veramente altro che terzo, quarto millennio in prospettiva, ma quarto millennio come vantaggi di crescita, poi in realtà dovrebbe arrivare entro 20-30 anni, un bolide che in un'ora arriva da Milano a Venezia. Ecco, questa io, cioè come milanese e come diciamo circummilanese, l'ho sempre sentito come un problema. Ecco, perché effettivamente la mancanza del mare, per esempio, ragionando molto egoisticamente si intende, ci fa soffrire tantissimo, anche di invidia rispetto a Roma, rispetto alla stessa Bologna, eccetera, eccetera. Cosa si può fare? Che cosa si farà che lei sappia o che voglia proporre per migliorare questi benedetti rapporti endopadani, ecco, o viciniori? Allora, diciamo, partiamo dal discorso del mare, che diciamo lì c'è qualcosa di concreto. Allora, il terzo valico si sta procedendo, anche lì il problema manca sempre un pezzetto, nel senso che a regime da Milano a Genova si andrà in 56 minuti, questi sono i tempi, che quindi è un tempo dignitoso, andare al mare in un'oretta può andare bene. Il problema è che
questo sarà possibile senza il terzo valico, verrà completato nel 2027, ma manca il quadruplicamento che lo precede per arrivare a Milano, cioè Voghera-Tortona, Pavia-Voghera. Senza quello si metterà sempre un'ora e mezza, grosso modo. Quindi anche lì manca quel pezzettino lì. A livello poi di infrastrutture, io credo quello che manca a Milano, che ad esempio c'è Bologna, un passante dell'alta velocità, perché arrivati a Rogoredo con i treni di velocità da sud, poi ci si mette un quarto d'ora per arrivare alla centrale, che è una stazione di testa e non passante. Da lì poi i treni si devono ripartire per Torino, devono riuscire e poi proseguire la corsa. A Bologna invece c'è un passante, chiaro lì è una stazione che non è di testa, ma manca un'infrastruttura di questo genere che permette di chi anche non deve fermarsi a Milano, ma ci deve passare per andare a Torino, per andare, insomma, deve farlo senza dover metterci mezz'ora per attraversare la città con un treno ad alta velocità. E lo stesso varrebbe nella direzione est-ovest, perché con l'Alta Venezia, che poi stanno facendo l'alta velocità adesso, entro la fine dell'anno completano il tratto Brescia-Verona, perché da Milano a Treviglio, Treviglio-Brescia c'è già. Stanno lavorando per la tratta Padova-Vicenza, se non erro, però questi lavori saranno pronti entro il 2032, ma a quel punto comunque da Venezia e Milano il collegamento sarà abbastanza veloce. Il problema è sempre il nodo di Milano, cioè si arriva in un imbuto, tenendo conto che da Milano passano i treni poi per andare verso Parigi, verso la Svizzera, verso l'Austria, passando per Verona, ovviamente le direttrici sud, quindi passano tutti da lì ma si ritrovano in un imbuto. E quindi il discorso dell'Hyperloop, quello che ha citato su appunto del progetto Veneto, che inizialmente quello che si sta testando è l'Hyperloop delle merci, cioè di far viaggiare, quindi questo sarebbe un risparmio di treni merci, ma anche di camion su strada, per utilizzare questo sistema che consente in un tubo dove non c'è di fatto sottovuoto di lanciare questi treni, queste capsule a velocità anche oltre i 1000 km all'ora. In teoria è una tecnologia che, messa a punto su treni per persone, potrebbe veramente avere dei vantaggi in termini di tempo. Milano su questo, sull'innovazione, si è un po' fermato al palo, nel senso che c'era un progetto anche per l'Hyperloop Malpensa Milano, presentato da Ferrovie Nord, se non sbaglio, ma poi anche questo è sparito dai radar. Si doveva fare uno studio di fattibilità e in teoria il collegamento era in 10 minuti se non mi ricordo male, da Centrale a Malpensa, che quindi adesso se ne mette 40, 45, 50, sarebbe una cosa incredibile. Allora, io la ringrazio, il nostro tempo per il momento si conclude qua, poi la trasmissione va avanti su altri argomenti, diciamo, più umanistici in senso classico. Ho sentito. Sì. Ecco, comunque è chiaro e evidente che la questione dei trasporti inserita all'interno, insomma, di una riflessione che certo, seguendo un po' le sue parole, avrebbe meritato forse una maggiore collaborazione. Non è una nota politica che poi sarebbe anche anacronistica, una collaborazione fra le varie regioni del nord, ecco, che si sente necessaria al di là di un'ideologia che federalistica, macro-regionalistica, ma proprio per questioni pratiche che insomma, a un certo punto con la situazione attuale ci si trova un po' impediti a trovare delle soluzioni di intesa, ecco, con la Liguria, il Piemonte, il Veneto e l'Emilia. Va bene, io per il momento la ringrazio qua, però appunto, siccome il discorso è vastissimo, mi veniva in mente per esempio i collegamenti anche con la Valtellina, ecco, che sono sempre discutibili. Ecco. Io la richiamerò presto, se lei vorrà, potrà, perché tutti abbiamo il tempo prezioso. Ecco, mi dica Fabio. Assolutamente, sono disponibile
per prossime... Grazie infinite, davvero preziosissime i suoi suggerimenti, e adesso diamo largo al break e ci sentiamo dopo. Grazie, arrivederci Marco Bini. Arrivederci. Stai ascoltando Radio Libertà, la tua voce libera, senza filtri né censura. La tua radio. stanco di perderti i tuoi programmi radiofonici preferiti? Vorresti la tua musica, le tue voci amate sempre con te, ovunque tu vada? Radio Libertà, l'applicazione che trasforma il tuo smartphone e tablet nella tua radio personale. Scaricala ora, è gratis per i dispositivi Android e iOS. Avrai tutta la programmazione quotidiana di Radio Libertà a portata di mano. Scopri di più su radiolibertà.net. Semplicemente la tua radio. Radio Libertà. In un mondo in cui i mezzi di informazione vanno verso una sola voce, una radio che di voci vuole averne tante. Ascolta i tuoi programmi preferiti, le notizie, la musica che ami e non solo. Con l'app di Radio Libertà puoi interagire con i conduttori, anche quando sei in movimento. Non aspettare, cerca Radio Libertà nello store del tuo smartphone o tablet e scarica l'app gratuitamente. Radio Libertà, tutta la radio con te. Scopri di più su radiolibertà.net. Semplicemente la tua radio. Porta con te ovunque Radio Libertà. Scarica la app per smartphone o tablet dal tuo store o dal sito radiolibertà.net. Cosa aspetti? Per la tua pubblicità visita il sito radiolibertà.net. Di nuovo a te la linea, Andrea. Grazie Natalia. Allora, adesso passiamo agli allievi antichi, no? Personalmente continuo a ribadire il fatto di non essere un passatista, perché come avete sentito nella prima parte, il nostro interesse, grazie a questi collaboratori, potremmo dire esterni, in senso lato, della radio, che sono bravissimi giornalisti come il Marcomin, Toppolato, eccetera, e molti altri, noi siamo sempre con il faro puntato anche sull'attualità. Però qui c'è stato un ritrovamento stavolta eccezionale, di cui sta parlando la stampa non solo di settore, ma anche quella dei quotidiani, moltissimo, ed è il ritrovamento, quindi il recupero sostanzioso della Basilica di Vitruvio nella città di Fano. Altre volte abbiamo parlato della città di Fano, ma questa città ubicata proprio nella parte più nord delle Marche, laddove addirittura si può dire c'è un passaggio di consegna tra un'identità più vicino alla Romagna, che è tipica di Pesaro, ad un'identità più specificatamente umbro-marchigiana, che si può sentire da Senigallia a sud. Ma Fano è anche e soprattutto Fanum Fortune, la città del destino. Pensate un po', se non esiste un genius loci al mondo, se non esiste una scommessa con il passare dei tempi attraverso una missione particolare che ogni città. Fanum Fortune significa letteralmente la manifestazione del destino. Fano, se andate a visitarla, veramente vi rendete conto del modo con cui chi ci ha preceduto di qualche millennio, ma sto scherzando, soprattutto in epoca medievale, ha costruito e ricostruito massicciamente con dei bastioni davvero ammirevoli, che non esistono più in altre città viciniore come Pesaro, appunto Senigallia, e perfino nella stessa Urbino, che ha mantenuto solo in parte le mura. Ecco, voglio dire, una impostazione massiccia, sostanziosa, che
allontana di qualche metro il centro dalla spiaggia vera e propria, però dà a questa città Fano un Fortune, un colore, come dire, una forma e una dimensione assolutamente, oserei dire, augusta, non fosse altro perché abbiamo anche come monumento non lontano appunto da quello di cui adesso vi parlo, l'Arco di Augusto. Questo perché? Perché Fano nell'antica Italia era il punto di arrivo, ecco, della strada che arrivava da Roma, e quindi sicuramente veniva ritenuta dagli stessi romani molto molto importante. E battuta che vi ripeto, appunto, si diceva sempre, appunto, venendo da sud, a Fano iniziano le nebbie, certo, perché poi chi vuole penetrare in Padania e quindi da Rimini risalire verso Bologna e Milano non può non incontrare, appunto, qualcosa che diciamo a sud di Fano è più sconosciuto, non è che non esista, ma è più sconosciuto. Fano un Fortune ora adesso ci regala proprio come un destino meraviglioso questa basilica. La basilica fu costruita nel primo secolo avanti Cristo, progettata da un grande architetto come Vitruvio. Proprio nel De Architectura, che è il maggior libro di questo signore antico dal nome così prestigioso, si pensi anche al cosiddetto uomo vitruviano, ma su questo poi ritorneremo quando riparleremo a una certa benedetta volta del Rinascimento. Però ecco, Vitruvio progetta questa basilica di cui parla nel De Architectura, che ora è stata riportata ai nostri occhi, ecco, proprio nel centro esatto dell'antica Fano, una città appunto impostata con queste mura che la cingono in senso rettangolare, che colpisce proprio per la rettilineità delle vie e per tutta una serie di elementi non sempre piacevolissimi e non equivocate, come il fatto di vedersi superare o addirittura investire da bici in massiccia quantità, da biciclette in materia. Ma noi sappiamo che la bicicletta in altre latitudini o longitudini è quasi sconosciuta ed è anche peggio. Comunque la basilica vale una visita, cioè per chi ama tutto quello che ha a che fare non tanto con Roma, ci badi bene, da queste onde mai dire, diceva una volta Max Romeo, mai dire Italia, no, stiamo scherzando, ci sentiamo italiani ma anche fortemente padani, padanissimi, e tutto questo implica però questa attenzione particolare verso questo incrocio fra padanità e italianità vera e propria che fanno un Fortune. La basilica, da quello che noi deduciamo, perché non ci siamo ancora stati a vederla, ma dunque è qualcosa di davvero di straordinario dal punto di vista sia dei dettagli che dell'impostazione complessiva, e naturalmente non ce la sentiamo neanche di parlarne troppo se non dopo averla vista, ecco. Qualcuno a proposito mi ha chiesto, ho ricevuto una mail in cui mi si chiede: ma perché non parli di Checco Zalone e dei suoi film che hanno dato successo, soprattutto l'ultimo, no? che ha battuto tutti i record naturalmente, e che riguarda il Cammino di Santiago, Buon Cammino. No, io non me la sento di parlare di film che non ho visto. Ho visto tutto il resto dei film di Zalone, mi sono complessivamente piaciuti, ma non me la sento di parlare senza aver visto. Però ultime diciamo fonti giornalistiche che dicono addirittura che, scusate la digressione naturalmente, dopo aver visto il film molta gente si è andata a farsi curare la prostata, che per loro era quasi una sconosciuta, e
per riuscire a guarire se sono stati riscontrati dei problemi, ha deciso di arrivare fino a Santiago. E chiudiamola qua. No, ecco, Fano è veramente un gioiello. Fano un Fortune presenta l'Arco di Augusto, presenta alcune chiese uniche, insostituibili, dove ci sono delle opere straordinarie del Basso Medioevo e del Rinascimento. Fano un Fortune presenta anche un'area particolare della cosiddetta Rocca Malatestiana, perché erano in Malatesta a governare Fano, no? Citati da Dante Alighieri. Dante Alighieri amava moltissimo, oltre la Toscana, proprio la fascia adriatica che andava da Bertinoro, Ravenna, fino a Rimini e Pesaro e Fano. E comunque, ecco, la basilica rappresenta sicuramente un riferimento sacro che in qualche modo, sicuramente nel visitarla, ci concilierà tutti a meditare sul senso di un sacro precristiano, in questo caso, e poi naturalmente cristiano per il modo con cui è stata riutilizzata nel corso del tempo. L'archeologia non è una misera ancella della storia, è uno strumento sostanzioso per riuscire a comprenderla, la storia. E penso che il lavoro proprio manovale, oserei dire, degli archeologi, io non lo sono archeologo, ma serva moltissimo per riuscire a districare la matassa. Noi abbiamo visto quanti meravigliosi, come si dice, ritrovamenti sono stati fatti nell'area nostra della Lombardia occidentale, dell'Insubria, che ci hanno permesso di riscoprire gli antichi Celti. Senza gli archeologi come avremmo fatto? Da Golasecca all'area di Sant'Anna Como, come avremmo fatto? Saremmo ancora qui schiavi permettetemi, delle comunicazioni romanocentriche, no? E antichistiche in senso selettivo da parte della televisione di Stato. Ma fortunatamente, c'è anche l'esistenza di Radio Libertà, ma non ditelo troppo in giro, ex Radio Padania, le cose si sono evolute. È in arrivo a Milano la mostra, tra qualche giorno parte la mostra sui macchiaioli. Allora, lasciamo l'arte antica e entriamo in quella moderna. Moderna non significa contemporanea, perché i macchiaioli sono vissuti, diciamo, nella maggior parte nella seconda metà dell'Ottocento. Ora si dà un fatto che finalmente, dopo anni di letargo, il secondo Ottocento è ridiventato protagonista. È diventato protagonista attraverso tantissime opere, soprattutto del centro-nord italiano, e proprio dei macchiaioli toscani. Personalmente ho visto tra le più belle mostre degli ultimi 20 anni una mostra sui macchiaioli a Livorno, città ovviamente deputata a questa presenza, perché appunto la maggior parte, non tutti, qualcuno era anche emiliano, romagnolo, qualcuno laziale, pochissimi del nord più padano, ma a cominciare da Fattori molti erano toscani. Bene, i macchiaioli a Milano sarà un successo, secondo me, e siccome, ripeto, quest'onda che è oramai lunga ma che deve diventare superbamente devastante in senso buono, sicuramente colperà i critici e gli storici, perché l'arrivo, lo sbarco, potremmo dire, dei macchiaioli a Milano significa farsi notare molto di più che a Livorno o in altri contesti di altre regioni. E Milano ospita una mostra che si presenta interessantissima proprio per il numero alto di autori e di opere, naturalmente, sulla quale adesso ritorneremo, perché daremo anche dei riferimenti più precisi come sede e come orari. Proprio per un consiglio, no? Che non è il costanziano consigli per gli acquisti, con tutto il rispetto del Maurizio Nazionale passato a miglior vita, però ecco, certamente è un modo per capirci sul fatto di selezionare quelle visite che io personalmente, anche mi permetto come critico d'arte,
davvero suggerisco, non solo per i milanesi a questo punto, ma anche per moltissimi altri abitanti della Lombardia del Nord che vogliono andare a scoprire o a riscoprire questi macchiaioli. Ma perché si chiamavano macchiaioli? Perché la loro pittura era intrisa di macchie, cioè non era tanto un uso, come dire, regolare e classico del colore, quanto appunto una concentrazione sulla macchia e quindi sulle macchie del colore che riempivano il quadro. Guardate che c'è di mezzo una piccola rivoluzione che non è molto diversa da quella degli impressionisti francesi, sempre del secondo Ottocento, o di altri protagonisti dell'arte europea di questo periodo. Cioè questo è un periodo che prelude oramai al Novecento, prelude oramai alla scomposizione delle forme e soprattutto al nuovo uso del pennello in chiave coloristica avanzata e di ridistribuzione delle masse e delle forme, che porterà fino a Picasso, che porterà fino all'arte astratta, si va di bene. Quindi davvero le radici di quello che è avvenuto nel Novecento vanno assolutamente studiate attraverso i macchiaioli, che qualcuno, sbagliando, ritiene ancora dei dilettanti, ma erano degli amatori, dei dilettanti. Non è vero, avevano l'intuizione assoluta del cambiamento dei tempi e della capacità di riportare, a partire certo da scene semplici, contadine, legate all'allevamento, all'agricoltura, oppure in via eccezionale a episodi guerreschi del periodo post-unitario, ma certamente e sullo sfondo naturalmente soprattutto questa Toscana che certamente viene amata in tutto il mondo nella sua bellezza, non solo nel suo paesaggio ma anche e soprattutto nella sua arte, anche e non soltanto rinascimentale ma contemporanea. Quindi davvero, secondo me, una mostra epocale. Vedremo se i macchiaioli saranno degni della stessa attenzione che in letteratura è stata riservata alla bohème letteraria del secondo Ottocento, che è stata moltissimo rivalutata, i post-manzoniani, per arrivare praticamente fino ad Ossi e agli altri scapigliati. Vedremo se questa mostra fa scattare definitivamente la possibilità di inserire come protagonisti assoluti i macchiaioli all'interno della storia dell'arte e dei libri dedicati specificamente alla work in progress, e scusate la battuta mondialistica, dell'arte stesso in Italia e in Europa. Andrea, scusami. Questo per dire come secondo me alcune mostre sono più importanti delle altre. Lo è stata quella di Cézanne che andammo a vedere come Arte Nord Cultura Padana una decina d'anni fa. È stato importante l'ondata che tutti conoscono di Monet e degli impressionisti, che ha avuto ripetute seconde file e seconde occasioni, dato il successo che è stato ostentato, ma a questo punto i macchiaioli vogliono diventare un po' i sovrani della rivalutazione complessiva dell'Ottocento e quindi essere rilanciati con le loro inquietudini, perché ci sono stati anche dei macchiaioli che non credevano, usando il pennello e non la penna, si intende, ma non che credevano nell'unità d'Italia, non credevano nel modo con cui l'Italia è stata formata, cioè non federalisticamente, non in maniera da rispettare in maniera magnifica tutti i suoi popoli. Ecco, e così troviamo un aggancio con l'ultimo argomento, che ci occuperà per gli ultimi 5 minuti. Andrea, Io ho sentito su Radio 3 che continuo ad allertare, mi spiace doverlo fare, perché io sono sempre stato un ascoltatore pedissequo e molto fedele di Rai Radio 3 e ho sempre detto nel tempo tutto quello che di bene si può dire. Certamente c'è molta cultura, certamente c'è molta attenzione alla storia, alla filosofia, alla letteratura, ci sono delle trasmissioni che sono esplicitamente dedicate
ai libri che vanno ritrovati come tesori meravigliosi da parte dei giovani. Ci sono delle magnifiche trasmissioni, ovviamente su Rai Radio 3, che riguardano la musica, che riguardano, non so, la musica classica, la musica lirica, naturalmente. L'occasione è sempre quella, specialmente nel fine settimana, sentire o risentire degli orientamenti, dei gusti, dei giudizi che sono e rimangono molto interessanti. Quindi anche le trasmissioni che riguardano il cinema, ma già stiamo entrando, Ixunt Leones, ragazzi, qui già stiamo entrando in quello che è un po' la piaga attuale. Sto sentendo proprio su Rai Radio 3 dei giudizi troppo offensivi, pregiudiziali nei confronti della cultura politica, oserei dire, e filosofica che anima l'attuale governo. E l'ultima, come vi dicevo fin dall'inizio, riguarda proprio la regista Emma Dante, che ho sentito un po' di minuti fa, prima che iniziassimo la nostra trasmissione, grazie alla bellissima voce di Fabio Marcomin, ho sentito dire delle cose che io non riesco proprio a digerire. Questa regista, che è stata onorata del Leone d'Oro perché a Venezia, nell'ultima Biennale, per tutte le sue opere sia teatrali che cinematografiche, sulle quali non vogliamo entrare nel merito, perché non è questa la sede giusta. C'è della roba buona, della roba meno buona secondo me, ma non voglio qui fare il critico teatrale, quale purtroppo non sono. Benissimo, la signora Emma Dante, palermitana, quindi siciliana, esprime il seguente giudizio un'ora fa circa, o poco più, su Rai Radio 3. Dice: il ponte sullo stretto rappresenta un'offesa a Scilla e Cariddi. Io questa qua non l'avevo mai sentita. Io stavo mangiando, perché mangio, ve lo confesso, mangio prima della trasmissione il sabato. Mi sono ho abbandonato il piatto quasi in una istanza di nausea vomitevole per quello che avevo sentito. E mi sono messo le mani, dopo averle lavate, dei capelli. Ma com'è possibile pensare che il ponte sullo stretto rappresenti un'offesa per chi? Per i due antichi amanti, voi conoscete la mitologia greco-italica, no? Che comunicavano fra di loro in termini anche drammatici e tragici dall'una e dall'altra parte dello stretto. No, io penso veramente che siamo arrivati a un paradosso storico che secondo me molti di voi hanno rilevato direttamente o indirettamente. Noi assistiamo nella cultura di sinistra, perché ad essa cultura la Emma Dante, con un cognome così poi, capite, onorevole, appartiene. Cioè il paradosso è dato dal fatto di difendere una cultura classica sfidando la modernità. Ma non funziona così. Chi ama veramente i classici è colui, ogni riferimento a molti conduttori di questa radio puramente casuale, colui che vuole migliorare il mondo, perché riconosce il fatto che i classici furono dei giganti, ma che noi, quasi per un dovere morale, dobbiamo superarli. Come si fa a dire che si offende Scilla e Cariddi? Ma Scilla e Cariddi godono, Scilla e Cariddi festeggeranno, Scilla e Cariddi berranno il più buono vino di Sicilia e di Calabria per riuscire a festeggiare se davvero nascerà finalmente il ponte sullo stretto. Veramente io non ho parole di fronte a simili giudizi. Cioè, questa cultura di sinistra, che doveva essere la più modernista, la più progressista, è diventata la cultura che difende
difende spudoratamente tutto ciò che è passato, antico, vieto, ecco, moralmente, culturalmente e sociologicamente arretrato. Noi di Radio Libertà, di altre radio e di altre emittenti giornalistiche e televisive stiamo conducendo una battaglia per la modernità, non per l'antico passato che è da difendere dalla costruzione. Ma voi pensate, ma fino a che punto si può arrivare? Non lo so, cioè lascio a voi il giudizio, perché non ho più parole, veramente dopo questa intervista non ho più parole, e mi rivolgo idealmente a Scilla e a Cariddi, i due amanti che possono ritrovare l'amore attraverso il ponte sullo stretto, e non aggiungo altro, perché non è nel mio costume, lo sapete, qualsiasi forma di lecchinaggio, uso termini molto popolari, nei confronti di persone politiche. Non è nel mio costume. Se dico qualcosa è perché ne sono convinto. Un grande abbraccio a tutti. Venezia risorga Venezia per sempre. A risentirci. Avete